Ovviamente ha bisogno sempre di più di persone a fianco, visto che non può stare da solo da ormai 7-8 mesi. Abbiamo trovato un canale tramite il Giappone per fargli arrivare questo farmaco, non è stato semplice, non è stato assolutamente economico, però siamo riusciti a provare questa terapia. È solo un passaggio della cronaca della partita più dura che sta affrontando Alessandro Battistin, uno dei volti che hanno fatto la storia del rugby padovano. Lillo, come tutti lo chiamano, sta combattendo contro la SLA, la sclerosi laterale amniotrofica. Una partita durissima, dove però sa di poter contare sul sostegno di una mischia fatta da tutti i rugbisti veneti, che oggi a Treviso hanno presentato una nuova iniziativa. Con un giro di telefonate abbiamo un po' chiamato tutti quanti, i ragazzi del Padova, del San Donato, del Rovigo, del Mogliano, del Benetton, e loro sono venuti subito ad aiutarci per questo tipo di evento. Che evento ci sarà? Ci sarà un evento il 3 novembre nell'isola delle Pescherie a Treviso, ci saranno degli stand enogastronomici. L'obiettivo è raccogliere fondi per le terapie, ma anche per riadattare la sua casa ad un corpo che non vuole fermarsi. E per chi si aspettava una partita di rugby a sfondo benefico, la risposta è semplice. Molti di loro non possono giocare, se si fanno male è un disastro per loro. E dopo, quando si gioca a rugby, in realtà non c'è più l'amicizia, ma c'è chi vince e chi perde. E qui vogliono vincere nel nome della solidarietà. Ascotrade guarda alla solidarietà, crediamo che questo sia uno dei suoi mandati, è una società commerciale che non dimentica le proprie origini, oggi guarda oltre confine, però non dimentica la provenienza, non dimentica il territorio. Queste situazioni, questi eventi vanno aiutati e Ascotrade è presente. Niente partita quindi, passando direttamente al dopo. Tra le iniziative per quella giornata anche le foto con i campioni. E un'anticipazione c'è stata oggi, con gli amministratori diventati fotografi e testimonial una cronista in vero un po' in difficoltà. Mamma mia! Datele da lei, mi raccomando. La cosa è abbastanza imbarazzante.